potrebbe mettere in mezzo. Palla che arriva ad Ammucciato, che non riesce, che prova a costruire nuovamente sulla fascia destra e tenta la ricerca del proprio compagno, che riesce a mettere la palla e sarà rigore e rosso. Accademia Trapani in 10. Questa è la battuta Calagna, che cede invece il pallone al compagno. Tentativo di tiro, finisce troppo alto, batte corto, cross in mezzo e palo. Approfittando delle proteste della Partinico Audace, che prova a ripartire, Caronia tenta il tiro ma manca. Battuta e palla che finisce tra le mani di Polizzi ma che sfugge. Cross in mezzo e tiro murato. Secan serve Cammarelli, cross in mezzo e gol dell'Accademia Trapani a segnare il gol vittoria. Secan. Pallone in mezzo, spizzata non vincente, che è calcio d'angolo in favore della Partinico Audace. Battuto velocemente, tentativo di tiro che si trasforma in gol. A segnare il gol dell'1-1 Sanseverino. Parità ristabilita, che si appresta alla battuta. Ristretta ci mette una pezza. Partenza della Partinico Audace. Sanseverino favorisce lo scatto del compagno della fascia sinistra. Partinico Audace che trova il gol della rimonta. Tapin vincente della Partinico Audace, che trova il gol del 2-1. Campanella per Cammarelli, che cerca i compagni in mezzo, cerca e non trova per un pelo. Secan